Salve a tutti e benvenuti nella mia scrap room, io sono Sandra. Oggi vediamo come realizzare un explosion box a tema viaggio che io ho preparato per due colleghe che vanno in pensione. Vedremo insieme come realizzare questa bella valigetta. Curiose? Allora venite con me! Per creare la base dell'explosion box a tema viaggio utilizziamo un cartoncino che misura 30,5 x 30,5 cm, nel mio caso è beige, e mentre per il coperchio utilizziamo un pezzo di cartoncino che misura 16,5 x 16,5 cm. Come strumento andiamo ad utilizzare l'explosion board della Wire Memory Keepers. Quindi iniziamo creando la base e ci posizioniamo sulla board e andiamo a piegare nella taglia XXL. Pieghiamo il coperchio, in questo caso facciamo la piega verticale e anche la piega diagonale, rigiriamo e ripetiamo. Utilizziamo la Supreme Rule della Wire Memory Keepers e andiamo a tagliare i 4 spigoli. Adesso facciamo 2 tagli sia in alto sia in basso. La struttura della scatola è pronta, pieghiamo il coperchio prima di decorare la struttura della scatola prepariamo la valigia. Per la valigia utilizziamo un pezzo per la base interna, quindi per la parte interna, che misura 9 x 12 cm e una striscia per la copertura che invece misura 8 x 15,4 cm. Prima di tutto prendiamo la base interna e andiamo a fare una piega a 2 cm per lato. Con la forbice tagliamo le alette, quindi facciamo un taglietto, ripetiamo sugli altri 3 lati. Prendiamo la strisciolina che misura 8 x 15,4 cm ed andiamo a fare una prima piega a 5,1 cm, la seconda a 7,2, la terza a 12,3, la terza a 14,4, marchiamo tutte le pieghe e mettiamo la colla su questa aletta da 1 centimetro. Inseriamo la base all'interno, poi prendiamo 2 striscioline da mezzo centimetro, la misura la calcoliamo al momento, e un'altra strisciolina da 1 centimetro per la maniglia e andiamo a fare per la maniglia una piega
a 1,5 cm. Poi ci spostiamo e facciamo una piega a 2,5 cm. Ed ancora a 4,5 cm, a 5,5 cm e tagliamo a 7 cm. Applichiamo. Per le striscioline possiamo anche prendere la misura direttamente. Ecco la valigia. Prendiamo un pezzo di cartoncino che misura 9,5 x 9,5 cm che andremo a inserire all'interno della scatola. Questo cartoncino io voglio decorarlo con uno stencil a forma di freccette, quindi prima di tutto faccio questa operazione. Prendiamo uno sfumino e un Distress Oxide e andiamo a creare le freccette. Sporco i bordi con un tampone bianco. Voglio andare ad applicare la valigia alla mia scatola utilizzando una calamita in modo tale da bloccarla in verticale in questo modo, ma da poterla rimuovere in qualsiasi momento. Quindi vado a prendere una piccolissima calamita forte, quindi prendiamo una coppia di calamite e state attenti bene al verso delle calamite in cui vanno attaccate. La incollo al centro del cartoncino utilizzando una gocciolina di colla. Okay. E lo stesso ripetiamo anche all'interno della valigia. Che si attaccano perfettamente, quindi possiamo incollare la base al resto della scatola.
Vi consiglio di guardare il video che trovate proprio cliccando qui, in cui vi parlo in maniera approfondita dell'Explosion Board della Wii Memory Keepers. Piaciuta questa scatola esplosiva a tema viaggio? Io adoro questa valigetta. E voi? Spero vi sia di ispirazione. A presto! Ciao ciao!